Arrivo! Non si è ci ho pensato, mi è venuta a mente una cosa Sette cose Aiuto, mamma Ah, Maria, scusa, io avevo una cosina da dare a Gemma Ma cosa sai, Mari? No, io sai... Ma... Ma che... Ma no, beh... Vieni il corpo, è pure... Ma mamma... Ma che sta succedendo? Non c'è nessuno che può aiutarmi? Ma c'è una luce? Ma tu chi sei? Ma come chi sono? Io non sono Marco Ero venuto prima dell'estate a portarti il libro per l'esame E poi tua madre mi ha detto di aspettarti che saresti arrivato in dieci minuti Ma chi? Ma quando? Ma io non t'ho visto E ci credo, mi hai tirato il casco in faccia E io sono svenuto E quando ogni volta che mi riprendevo Mi arrivava sempre roba addosso E la borsa del frigo E le scarpe, i racchettoni Marco, forse sono stato troppo sbadato Ma ti è cresciuta la barba Ma quanti mesi è che stai qua? Ci credo, è una vita che sto qui Ho cercato di avvertirti, ma tu stavi sempre con le cuffiette Telefonavi E l'unica cosa che mi rendeva felice Quando lasciavi i tuoi avanzi Io finalmente potevo mangiare Per fortuna, ti sei nutrito Vieni dai, ti do una mano a uscire Adesso dobbiamo chiamare aiuto Insieme lo faremo tra poco Sperando che mamma non sta guardando Maria dei Filippi Ci dovrebbe sentire almeno nella pubblicità, ok? Se invece sta guardando il grande fratello Siamo fottuti Fottuti, vero Marco? Che dobbiamo dire? Mamma Non sono mamma, almeno tre Uno Due Tre Mamma Oh, è proprio testo di cera Gemma E non lo so io quello che sta succedendo Tutto il giorno con le luci accese e questo è il risultato No, è tornata Ma tanto non mi sente Mi sento ugualmente Maria, scusa, tra un po' di due Mamma Basta Eccolo, è arrivata mia madre Marco, resisti, resisti, non morire Non morire Perché la camera sta? Fottufu Ammazza forte tua madre Quando si incazza non ce n'è per nessuno Grazie, ma grazie Ma quale grado si è? Ma quante volte ti ho detto che io tutto sto casino non lo voglio? E poi questo chi è? Signora, ma è stata lei a farmi entrare qui? Sì, guarda qua che ora sto pure nel coglioni da... E' così E' così E' così Maria, eccomi E' così